Oggi è che te, eh? Ma sì, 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 quasi, quasi, io metto un mi piace, eh? Ti fanno tutta! No, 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 no Ascente Chiu Chiu Ok, gotcha Show all the way Church lady Can you spare her song? Cause glory hallelujah Ain't enough of wrongs Church lady Can she borrow Sometimes Cause she needs to sit down And reflect On her behind She can't see the forest For the trees She got a child Who's only three And no child is deserving Of an open door policy Church lady Can you talk her something Can you talk her something? She may be a friend of mine But her values A word to say I'll try my point of view All of her friends have tried it too So church lady So church lady Sing her that song Sing her that song That song Hallelujah Let him show you the way Hallelujah That song Hallelujah Let him show you the way Hallelujah Let him show you the way Church lady Church lady Can you save her prayer? She ain't been home Since last night And she's got us Run and scared Church lady That song Yours I They Ma cosa succede? E' spesso spoiler Ci balla? Dance or dance? Ok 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 Questo venerdì 6 dicembre Ci piace? E' cambiato anche il tempo Non so se avete fatto caso Il prossimo appuntamento Alla terza Sigles Party Sarà Sarà per questo sabato 21 Sabato 21 dicembre Love lovers Ok Ha questo carattere così Come si 늦getevo Ah, che, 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 che. Ah, che, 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 che. Camina, camina, tutto al parà. Allora, sono quasi le due. E ci piace, ci piace. E Jessica, e Jessica ha fatto il compleanno. La regina, la nostra regina è di festeggiamenti. Arrivano bottiglie. E, sì, sì. Ok, ok, attenzione, attenzione. Mi ricordo, ricordo. La parola d'ordine è una scuola. Ok, e vincere. E vinceremo. Ok.